Musica Tieni sempre presente che la pelle fa le rughe I capelli diventano bianchi I giorni si tratturano in line Però ciò che è importante non cambia La tua forza e la tua convinzione lo ammigliate Il tuo spirito è la colla di qualsiasi tela di raggio Dietro ogni linea d'arrivo c'è una linea di partenza Dietro ogni successo c'è un'altra visione Fino a quando sei viva sentiti viva Se ti manca ciò che facevi torna a farlo Non vivere di potenza in vita Insisti anche se tutti si aspettano che abbandoni Non lasciare che se ragioni e scalzare di sempre Fai in modo che invece di compassione ti portino rispetto Quando a causa degli anni non potrai correre cammina veloce Quando non potrai camminare veloce, cammina Quando non potrai camminare, usa il bastone Però assolutamente mai Ciao, ciao! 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 Ciao!